C'è stato un altro 11 settembre prima di quello del 2001, segnato dal crollo delle Torri Gemelle di New York. Avvenne nel 1973 e si tratta del golpe che rovesciò il governo democraticamente eletto presieduto da Salvador Allende e che portò al potere il dittatore Augusto Pinochet. Fu uno dei simboli più espliciti della guerra fredda e dell'ingerenza degli Stati Uniti nelle questioni interne di altri paesi. Quella data cambiò la storia del Cile e non solo. Una storia riportata anche attraverso il cinema, come sottolineato dall'incontro promosso dal Premio CAT con gli studenti del Liceo Gioia. Il cinema ha raccontato non soltanto il golpe ma anche tutto quello che l'ha preceduto, e il cinema ci fornisce dei documenti preziosissimi per capire chi era Salvador Allende, cosa è successo, cos'era il Cile prima di Salvador Allende, nei 3 anni di governo di Salvador Allende e poi dopo il golpe con la dittatura di Pinochet. Avrò l'onore e il piacere di raccontare il Cile sia nei documentari di Guzmán e Littin, che sono 2 dei padri fondatori del cinema cileno, sia il Cile nella dittatura, quindi come la dittatura, come vivere sotto Pinochet col coprifuoco, con tutta una serie di limitazioni alla libertà, ha generato un nuovo tipo di persona cilena, di popolo cileno, così come l'ha raccontato Pablo Larraín, che dei registi cileni contemporanei e dei registi sudamericani contemporanei è sicuramente il più importante. 50 anni fa c'è stato un altro 11 settembre, quello del golpe in Cile, e quindi ci pareva molto importante anche in relazione alla sezione tematica che quest'anno abbiamo dedicato nel Premio CAT al concorso di recensioni su cinema e storia, focalizzarci su questo momento storico. Il liceo da anni quindi persegue una formazione sul linguaggio cinematografico. Noi pensiamo che sia proprio un elemento del nostro curriculum, quindi anche se non è nei programmi ministeriali storia del cinema, ma noi diciamo che lo aggiungiamo quindi come elemento aggiuntivo dell'offerta formativa del liceo, e permettiamo ai nostri ragazzi di esplorare questo linguaggio con in tante occasioni, in particolare collaborazione quindi col Premio CAT, che trova sempre in questa scuola un grandissimo riscontro.